Akiseru e Valentino Siamo pronti a vivere l'inferno! Medium Expert Crimson Siamo dentro! Vieni! Ah ragazzi non ve l'ho detto, sarò un ranger Soul Driver Headphones Ma guarda che bello! Scritto! Tu Vale che classe sarai? Ovviamente mago E' vero non hai mai fatto il mago Sto crashato Complimenti Vi ricordate The Forest? Cosa stai dicendo Vale che te l'ho comprato io? Sono un demente Te l'ho comprato io Vale Ah non ho messo l'inferno ma sono un pazzo Niente sto battendo gli alberi E' la chiara prova che questo gioco è copiato da Minecraft Ma non c'è l'npc dell'oceano nella tana dei ragni? L'npc dell'oceano nella tana dei ragni? Quella è la che è ingabbiata nella tana come cazzo si chiama che non mi ricordo Allora è il meccanico e lo trovi dopo che batti il skeleton Cosa c'è zecca con quello che hai detto? Mi raccomando ragazzi se raggiungiamo 5000 like al prossimo video mi taglio le palle Poi almeno così tutti i youtuber fanno il giorno d'oggi Dai raga ho solo vedi No Guarda che mi carbonizzo mi in testa Ho solo bisogno di fossile Guarda quanta gente c'è Vedi che mi ha roppato? No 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 sto morendo sono morto Morto No donna che gioco infame Mi chiesto che li fa nel mondo Ma che cazzo? Ma cosa ho visto? Io penso di aver trovato i mob più veloci del gioco Oddio quanto oro La sabbia Guarda che cazzo di scarso non so giocare a terraria Sono un pro player No Ma basta darmi roba inutile cosa me ne faccio questa roba Non voglio le strattine Guarda quanta gente Guarda c'è la statua La statua dei miei stralli Grande Perfetto direi Un altro life crystal Un altro life crystal No se muoio madonna No A che punto sono di merda? Sì Sai che vuol dire no? Eh Ma io sturo Ma ce la facciamo? Fai un'arena veloce Fai un'arena veloce Fai un'arena veloce Fatto ho fatto l'arena Ok Vieni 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 Siamo No Eccolo lì Un attimo come stai facendo l'armatura Eccomi Si è incazzato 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 Sono morto Attenzione Guardate le grande schivate Io sono convinto Forte life Lulu Cavolo Non pensavo così tanto C'è proprio distrutto Allora spacco gli o- Oh si madonna Perchè questo sfondo mi piace così tanto? Ok Oh si tutti quelli gli orbi Oh che culo Due orbi ho trovato l'arma magica e l'arma ranger Vado a brinarmi Ok Ok facciamo questa nuova armatura Vediamo com'è Wow Esteticamente bellissimo Fai doppio tocco giù per nasconderti in una piccola nuvola di sabbia Quando la nuvola di sabbia è attiva ottieni più mobilità ma meno difesa Attaccare di sferde subito la nube ma garantisce un super critico del 200% Minchia Vieni ad aiutarmi a farmarmi l'armatura Quella della giunga Sono circondato dai mainheater Morto Dai 10 di oro cristo Porca trota Passami le spore Ok Ho una pozione della cavità Quindi vado a prendere i salvanti Ah questi li prendo già Dai una Oh Isa Ali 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 Siiii Balloncino si Lo steno Un altro palloncino per te vale Oh ho il mini shark finalmente Stiamo per fare il king slime Il boss più forte del gioco Ok Oddio Il cristallo Eh non riesco a colpirlo Perché sono stupido Vale Aiuto No ce l'ho io No vale c'è il ninja Sono morto vale Aiutami Spar al king slime Spar al king slime Vai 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 Oh mio dio santissimo Morto Bravo vale Cristallo No madonna Sto cristallo Quello l'olio 5 secondi vale 5 secondi È un figlio di p***a Sto cristallo mi prevede i movimenti Che cazzo devo fare Ragazzi E siamo solo al king slime Dove sei dove sei Sto arrivando qua Che schifo roba Aiuto vale Aiuto Mori in merda Morto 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 Oh si Ammazza tutti i stronti Sono morto La mia bellissima reliquia Invernum E adesso desert scorge Ah così Valentissimo Per forza Non c'è altro a fare Vai vai 3 2 Vai 1 Oh Oh Dov'è Oh Oh Aiuto Oh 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 mio dio Santissimo Oh merda Oh cristo Balletel Schivato a caso Cosa sto facendo Non mi ha agganciato il rampino Oh mio dio Vabbè Si Come Easy Come Ma Avete visto che figata Cioè che quando arriva c'è tutto quel terremoto Fighissimo Vuoi fare il lie off tu Certo Via Aia Oh Oh cazzo Eh si è incazzato Oh mio dio Si è incazzato Si è incazzato Oh cristo Madonna Oh mio dio Ha un moveset completamente diverso Madonna Aia Morto Addio Sono trefato di brutto Mi ha fatto il culo Eh vabbè Sputami addosso Dai Eh Minchia Aia Resisti Dieci secondi Si resisto Oh ho vinto Ho ucciso proprio quando sei arrivato tu Dai Mentre che vado ad altare Per craftare l'evocatore del prossimo boss Volevo parlarvi Dai Visto che non si può rimanere sempre sul gioco Dai Parliamo un po' di Dei fatti miei Praticamente l'altro giorno Cioè ieri sera mi si è rotto il computer Praticamente Se vi chiedete che cosa ho fatto Semplicemente questa zona qui diventerà un bioma dei funghi artificiale Per poter spawnare Crabulon In una zona qui aperta Piuttosto che per forza nel bioma dei funghi qui Che è strettissimo Guarda Guarda c'è Valentino qui Adesso basta Mi delastron numero